Voglio fare con te. Sì, ma sono a scuola. Non sono a scuola. E io ho chiamato la mia amica Milena. Ho detto che c'era un'altra a Capodorlando. Non mi sento mai. Non mi sento mai. Non mi sento mai. C'erano tutti fissimi. Bellissimi. Ho chiamato la mia amica Annalisa. La mia amica Milena. Ho detto che c'era un'altra a Capodorlando. Non mi segnavo e manco lo dice. Nella mia amica. Il momento in cui l'ho detto. Mi sono diventata.